La prossima la dedichiamo a una nostra amica che questa sera è venuta a farci visita da un po' lontano Da Toledo, ho pensato Dov'è? Mi è scappata? La notte, scusa La regaliamo a Lucia Ti regaliamo anche i cuori, Lucia Io sto in atto due Grazie, grazie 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 di essere qua con noi La voce non è tardissima stasera ma non importa Ci proviamo lo stesso So che ti piace tanto, vai Grazie